Perchè mi fai girare la manica lunga? Perché bianca hanno solo quella con la manica lunga. Un po' di vento, un po' di vento. Un po' di vento. Un po' di vento, un po' di vento. E' beccicolo! Non cominciamo così perchè... Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. e a tutti. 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 vai a tutti. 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 a tutti.